La jump c'era, la jump c'è, lo dico qua una volta per tutte perché è giusto dopo tot Allora la jump è all'inizio In alto Quindi dovete fare tipo non so Dovete superare la melodia di Game Boy Color Che tra l'altro Gigi perde a Supreme che me l'ha fatta lui E poi dopo la melodia di Game Boy Color Tipo sono 4 o 5 porte dopo, ora non mi ricordo preciso Però se guardate in alto, trovate un angolo In quell'angolo salite e lì la troverete Sono contento che Una roba che non avrei mai immaginato Un po' così scontata come la jump messa all'inizio Avrebbe creato problemi Bene perché le prossime mappe Dunque vi dicevo Jump Delirio Perché le prossime mappe raga Lo sa anche lui È tutto vero Lo sa anche lui E' tutto vero È tutto vero Lo sa anche lui Non ci sono